Bene ragazzi, benvenuti. Oggi parliamo di Campanella, di Tommaso Campanella, il terzo dei grandi esponenti del cosiddetto naturalismo italiano, naturalismo rinascimentale italiano, dopo Giordano Bruno e Bernardino Telesio, che abbiamo già spiegato nelle video lezioni precedenti. Anche Campanella, come Bruno e Telesio, è un uomo del sud, è un meridionale. Lui nasce a Stilo, è calabrese, nasce a Stilo in Calabria nel 1568 da una famiglia di contadini poverissimi. Vedete sulla lavagna alle mie spalle vi ho schematizzato molto sinteticamente alcuni dati sulla vita di Tommaso Campanella che io vi illustrerò insieme naturalmente alle sue idee, sue idee filosofiche. Ho scritto quantomeno i luoghi e le date dell'avventurosa vita di Tommaso Campanella. Quindi lui è figlio di una famiglia di poverissimi contadini. La famiglia nel 1581 si sposta in un altro piccolo centro della Calabria, a Stignano. Nel 1583 il piccolo Tommaso entra a far parte dell'ordine domenicano. Questa gli sembra anche ovviamente ai suoi genitori l'unica modalità, l'unico strumento per continuare a studiare, per poter continuare a studiare, entrare appunto in un ordine regolare come l'ordine dei domenicani. D'altra parte, sin da molto piccolo Tommaso aveva messo in evidenza il suo grande ingegno, imparava subito, aveva una eccezionale capacità di memorizzazione. Quindi dal 1583 al 1588 Tommaso studia in diversi conventi domenicani della Calabria per questi 5 anni. Attenzione, già da quando è molto giovane lui sviluppa una forte avversione nei confronti dell'aristotelismo e della scolastica. La filosofia di Aristotele non lo soddisfa. Naturalmente la filosofia di Aristotele nella versione medievale della scolastica era l'unica filosofia che veniva insegnata all'interno dei conventi dove lui studiava. C'è un aneddoto che racconta che addirittura lui si sarebbe messo a piangere disperatamente, sostenendo di non essere in grado di dimostrare l'immortalità dell'anima in base ai testi di Aristotele. Quindi proprio Aristotele non lo soddisfaceva, non riusciva neanche a collegarlo al cristianesimo, a metterlo in qualche modo alla base della metafisica cristiana come aveva fatto la scolastica. Infatti Campanella passò tutta la vita per cercare di fondare una nuova filosofia cristiana, non una filosofia che non fosse cristiana, una filosofia pur sempre cristiana, ma non aristotelica, non scolastica, che avesse degli altri presupposti. Quindi che succede? Succede che nel 1588 lui viene trasferito a Cosenza, certo in un convento molto più importante a Cosenza nel 1588, e a Cosenza si era ritirato anche Telesio, ormai molto anziano. Campanella arriva a Cosenza, non riesce a conoscere Telesio. Pensate, lui arriva una sera a Cosenza, eh, è sicuro di incontrare Telesio la mattina dopo, ma cosa succede? Telesio muore proprio quella notte, cioè proprio durante quella notte, e quindi, e niente, la mattina dopo è morto. Campanella per un soffio non riuscirà a conoscere Telesio, non gli resta che partecipare ai suoi funerali, dove si impegna anche in un elogio funebre dell'anziano Telesio. E attenzione, Campanella lì a Cosenza legge le opere di Telesio, in particolare riesce a procurarsi una copia. Ricordate qual è l'opera più importante di Telesio? Una copia del De Rerum Natura Iuxta Propria Principia, l'opera sensistica di Telesio, e resta subito
conquistato dalla filosofia del suo corregionale calabrese Telesio. Subito Campanella inizia a pensare che l'alternativa cristiana ad Aristotele possa essere costruita sulla filosofia di Telesio. Questo preoccupa i suoi superiori perché ricordate, la filosofia di Telesio iniziava a essere considerata in maniera molto sospetta, iniziava a essere considerata, a essere bollata come eretica, e quindi i superiori cosa fanno? Fanno trasferire, costringono Campanella, Tommaso Campanella, ad abbandonare Cosenza e a, vedete, ve l'ho scritto sulla lavagna, andare ad Altomonte, trasferirsi ad Altomonte, naturalmente in un convento molto più piccolo, molto meno importante. Qui Telesio continua i suoi studi, legge molto, legge il Corpus Hermeticum, legge Platone, legge moltissime altre opere. Nel 1591 lui scrive la prima opera, ecco le opere le ho sottolineate. Prima opera di Telesio, Philosophia Sensibus Demonstrata. Non è un'opera originale in cui Telesio costruisca un suo sistema originale, più che altro è un'opera in difesa della filosofia di Telesio. Poi che succede? E questo lo scrive nel 91, nel frattempo lui si è trasferito a Napoli, dal 1589 al 1592 Telesio risiederà a Napoli. Qui a Napoli la sua mente si apre ulteriormente, il suo pensiero si evolve, anche perché ovviamente l'ambiente napoletano è molto stimolante. A Napoli Campanella ha la possibilità di conoscere personaggi importanti come il Giovan Battista della Porta. In quegli anni non sappiamo esattamente quando, potrebbe essere stato nel 1590, giù di lì, Campanella scrive la sua prima opera originale, la sua prima opera veramente importante, che si chiama De Sensitiva Rerum Facultate. Come vi ho scritto, De Sensitiva Rerum Facultate, attenzione, verrà poi riscritta da Campanella in italiano diversi anni più tardi, nel 1604, con il titolo Il senso delle cose e la magia. Quindi il latino De Sensitiva Rerum Facultate è la traduzione italiana dello stesso autore, Il senso delle cose e la magia. Campanella non riuscirà a pubblicare né la versione latina né la versione italiana di questa importante opera. Verrà poi quest'opera pubblicata molto tempo dopo a Francoforte. Perché non riesce a pubblicare l'opera? Perché Campanella è già nei guai, le sue idee vengono considerate eretiche e lui nel 1592 viene denunciato, arrestato e processato. Quindi è il primo di una serie notevole di arresti, di detenzioni, di processi che punteggeranno la vita di Campanella. Era davvero eretica quest'opera, De Sensitiva Rerum Facultate. Questa è un'opera di fisica, è l'opera più completa ed è l'opera più precisa sulla fisica, sulle teorie fisiche di Campanella. Diciamo che gli elementi basilari di quest'opera, della fisica di Campanella come descritta di quest'opera, resteranno immutati per tutto il resto della vita di Campanella, cioè l'impianto della fisica di Campanella qui contenuta resterà sempre quello. Ecco, che cosa dice Campanella? Campanella estende a tutti gli enti esistenti nell'universo la sensibilità, la facoltà del sensus, di cui ovviamente aveva parlato Telesio. Quindi quest'opera in pratica è un'estremizzazione, è una radicalizzazione, è un portare alle estreme conseguenze il sensismo di Telesio. Vi ricordate che Telesio aveva detto
detto che il senso è l'unica facoltà che ci fa conoscere le cose e il senso, almeno teoricamente, riguarda tutti gli esseri dell'universo, ve lo ricordate? Perché tutti gli esseri sono comunque originati dallo scontro-incontro dei principi, ve lo ricordate Telesio, dei principi incorporei del caldo e del freddo. Però attenzione, Telesio diceva che soltanto gli uomini e gli animali che possiedono uno spiritus possiedono una coscienza, un'autocoscienza e così via. Invece, secondo Campanella, tutti gli esseri dell'universo, non soltanto gli uomini e gli animali, ma anche gli enti che noi consideriamo organici, possiedono questa sensibilità. Quindi la sensibilità, a differenza di quello che diceva Telesio, è veramente universale. Quindi perché? Perché Campanella dice che tutti gli esseri viventi sono dotati di sensibilità e infatti la conservazione della vita è inconcepibile senza ammettere una facoltà come il senso. È solo attraverso il senso che gli esseri viventi possono capire qualcosa, conoscere dell'ambiente circostante. E qui, fin qui, lui è d'accordo con Telesio. Però in realtà, attenzione, in realtà Campanella estende, ha detto a tutti gli enti, questa dottrina della sensibilità universale di Telesio. Perché? Perché in quest'opera Il senso delle cose e della magia, Campanella è anche fortemente influenzato dal Timeo di Platone e dall'anima del mondo, ovviamente del Timeo platonico, e quindi pensa che tutti gli esseri naturali, tutti, anche quelli che noi giudichiamo inorganici, abbiano una sensibilità. Nessuna cosa, dice Campanella, anche se in apparenza è priva di vita, in realtà è priva di sensibilità. Lui dice che anche i minerali, anche gli oggetti apparentemente inorganici hanno una sensibilità, perché per mantenere le proprie caratteristiche devono avere una capacità, attenzione, anche il sasso deve avere una capacità di ricevere stimoli dall'ambiente esterno. Magari il sasso non produrrà, non comunicherà con l'ambiente esterno, ma almeno una sensibilità, un'animazione passiva la deve avere per ricevere informazioni dall'esterno. E quindi tutto il mondo, tutti gli enti nella natura sentono, c'è una capacità universalmente diffusa di sentire una anima del mondo, una animazione universale. E quindi Campanella arriva a ipotizzare un panteismo radicale, avvicinandosi ovviamente alle concezioni di Giordano Bruno, vedere l'universo come un unico ente, come un unico animale. Campanella all'inizio di un suo famoso sonetto scriverà: il mondo è un animal grande e perfetto. Attenzione, questa dottrina presenta anche una componente magica. Quest'anima è diffusa in tutte le particelle materiali. Cosa fa quest'anima del mondo, diffusa dovunque, in ogni particella dell'universo? Attenzione, mette in collegamento tutti gli elementi dell'universo. C'è un vincolo magico misterioso che consente a qualunque cosa di comunicare con qualunque altra, e quindi, dice Campanella, il mago può agire su questa anima universale per modificare il consueto corso della natura. E quindi l'animazione universale può far sì che il mago, siccome tutte le cose sono in collegamento, no? Perché tutte partecipano di questa anima del mondo, il mago può far sì che una cosa
collegandosi, comunicando con l'altra, il mago può far sì, sfruttando questo collegamento tra tutte le cose, può far sì di trasformare, può riuscire a trasformare una cosa in un'altra anche quando si tratta di oggetti apparentemente molto diversi. Per esempio, Campanella dice che un mago provetto può far sì che una pianta si trasformi in un uccello e prenda il volo. Può sembrare ridicolo questo, ma questo insomma, sono le conseguenze che Campanella trae da questa sua dottrina dell'animazione universale. Quindi la scienza della natura, siccome quest'anima universale che rappresenta Dio è intrinseca nella natura, questo vuol dire che la scienza della natura, attenzione, non conosce soltanto i fenomeni naturali, ma anche Dio, perché attraverso la natura può arrivare alla conoscenza di questa anima del mondo. E quindi la scienza della natura, la magia applicata alla natura, che può anche modificare il corso della natura, può raggiungere la conoscenza dell'anima del mondo a partire dal corpo del mondo. E quindi il panteismo, l'idea di animazione universale di Campanella, molto simile a quella di Giordano Bruno, queste idee lo mettono nei guai. Abbiamo visto nel 1592 Campanella è arrestato a Napoli e subisce un processo, gli viene imposto di abbandonare le sue opinioni anti-aristoteliche, panteistiche, e di tornare al paesino d'origine. Campanella non ha nessuna voglia di tornare al paesino d'origine e quindi lascia Napoli, fugge e va al nord, negli stati italiani del nord. Fa un po' la stessa cosa, vi ricordate, che aveva fatto Giordano Bruno 15 anni prima, quando anche lui, accusato di eresia, si era allontanato da Napoli. Quindi Campanella va al nord e in particolare va in Veneto. In realtà ve l'ho scritto anche alla lavagna, vedete, lui si reca prima a Firenze, poi a Bologna, però poi si trasferisce a Padova, dove si trova bene, nel 1593, e resta per un anno. E questo anno a Padova è molto significativo per lui, anche perché fa nuove amicizie, impara delle cose molto importanti all'interno dello stimolante, moderno e anche spregiudicato ambiente veneto. A Padova ha modo di assistere alla dissezione dei cadaveri. Lì aveva insegnato il famoso Vesalio, che aveva praticato ancora prima la dissezione dei cadaveri. La dissezione dei cadaveri per uso scientifico, medico, anatomico era vietata nella maggior parte del mondo cristiano, però a Padova invece era consentita. A Padova, attenzione, diventa amico di Galileo Galilei. Ricordate, Galileo Galilei si trova a Padova anche lui in questi anni. E poi incontra di nuovo il Della Porta, che vi ricordate aveva conosciuto a Napoli, e conosce anche Paolo Sarpi, con cui si intrattiene spesso in appassionate discussioni. E insomma, ricordate cosa era successo a Giordano Bruno a Venezia? Era stato arrestato. La stessa cosa succede a Campanella a Padova. Viene arrestato un'altra volta dall'Inquisizione, torturato e poi trasferito a Roma. Campanella è sempre stato, a differenza di Giordano Bruno, un sincero cristiano. Lui difenderà sempre il cristianesimo, il cattolicesimo, anche il papato, anche nei periodi peggiori di detenzione, di tortura da parte dell'Inquisizione. E Campanella ovviamente si difende e lui in maniera sincera sostiene che le sue idee non sono eretiche, non sono in contrasto con la Chiesa cattolica. Si difende anche attraverso alcuni scritti. Durante il processo, durante la detenzione, scrive
scrive cioè, alcuni manoscritti proprio per difendersi meglio dall'accusa di eresia. Tuttavia viene condannato ed è costretto alla pubblica abiura. Nel 1596 però viene riabilitato e liberato nel 1596, poi però pochi mesi dopo, sempre nel 1596, viene arrestato di nuovo dall'Inquisizione. E purtroppo la vita di Campanella è un continuo succedersi di scarcerazioni e di arresti successivi, quindi è una cosa un pochino complicata. Comunque viene arrestato di nuovo e questa volta è costretto a tornare nella nativa Stilo, nel natio borgo selvaggio. Siamo nel 1598. Campanella perde un po' la testa a Stilo, al suo paese di origine, che ovviamente costituiva un ambiente misero, provinciale, e lui si trova completamente isolato. Si accorge dell'esistenza dei banditi, della corruzione. Ecco, che cosa fa? Pensate che gli viene in mente di organizzare una congiura, una rivolta contro il governo spagnolo. La sua idea era quella di instaurare una repubblica senza alcuna autorità, senza gerarchie, dove regni la giustizia. Ecco, naturalmente quest'idea della congiura, della rivolta politica, si salda a delle concezioni di palingenesi cristiana, delle concezioni millenaristiche. Infatti Campanella pensa che ben presto arriverà alla fine del mondo, insomma così ha perso un po' la testa, diciamo così. Comunque riesce a convincere molte persone e organizza questa ribellione contro il governo spagnolo. Però nel 1599 la congiura viene scoperta e quindi Campanella viene arrestato di nuovo e processato, questa volta per due motivi diversi, ovviamente, non solo per eresia ma anche per ribellione. Viene trasferito a Napoli. Nel 1599 viene quindi rinchiuso a Napoli, a Castelnuovo, che altro non è che il Castel dell'Ovo. Sapete, Castel dell'Ovo a Napoli. Pensate che Campanella resterà in carcere a Napoli fino al 1626, quindi per 27 anni. Le accuse sono molto dure contro di lui. Campanella subisce all'inizio del 1600 torture durissime. E cosa fa? Confessa e quindi avrebbe dovuto essere condannato a morte, ma lui ha già una strategia, per questo confessa. Pochi mesi dopo, nel giorno di Pasqua del 1600, lui cosa fa? Fa finta di essere pazzo. E in che modo? Incendia il materasso della sua cella e resta tranquillo a terra mentre la sua cella brucia. Viene salvato per poco, quindi lui, capite, pur di far credere di essere pazzo, rischia di morire. Se lui viene dichiarato pazzo non può essere condannato a morte. Lui riesce a resistere, a far finta di essere pazzo, superando più di un anno di durissime torture che servono per smascherarlo, capite? Lo torturavano in maniera terribile per fargli ammettere di non essere pazzo. Lui riesce a far finta di essere pazzo anche sotto tortura. Alla fine viene dichiarato folle, quindi non responsabile, e quindi non potrà mai più essere condannato a morte, non verrà mai messo a morte. Ciò non vuol dire naturalmente che lo liberino, perché come vi ho detto resterà per altri 26 anni in carcere a Napoli. Quindi Campanella, come Giordano Bruno, come Galilei, come Giulio Cesare Vanini, come tanti altri, è un intellettuale, è un autore, è un filosofo, vittima della spietata macchina repressiva dell'Inquisizione romana. Le condizioni di carcerazione in questi 6 anni, in questi 26 anni, variano
durissimo il periodo dal 1604 al 1608 in cui Campanella viene costretto in una cella sotterranea a Castel Sant'Elmo, sapete Castel Sant'Elmo, sulla sommità di Napoli. Più in là però la carcerazione, le condizioni di carcerazione migliorano, lui avrà la possibilità di avere una grande cella ben arredata, avrà la possibilità di ricevere libri dall'esterno e anche di comunicare all'esterno scrivendo lettere o anche di ricevere ospiti in carcere. In prigionia lui scrive diverse opere. Gli Antiveneti, ecco, gli Antiveneti in occasione del litigio tra la Roma di Papa Paolo V e Venezia, è il cosiddetto interdetto, il Papa sancisce l'interdetto contro Venezia. Tra Roma e Venezia Campanella prende la parte di Roma, della Chiesa di Roma, nonostante proprio dalla Chiesa di Roma lui fosse stato processato, torturato e condannato, ma forse proprio per questo motivo lui vuole essere riabilitato da chi lo ha condannato. Quindi lui prende le parti di Roma contro Venezia, sostenendo che le teorie medievali assicurano al Papa un diritto di sovranità maggiore rispetto che al principe. In prigione lui scrive anche l'Apologia pro Galileo, quindi vedete lui è in carcere ma è perfettamente informato di quello che succede all'esterno. L'Apologia pro Galileo, di cui noi abbiamo parlato, se andate a vedere anche nelle lezioni su Galileo, difende Galileo in che senso? Con un'argomentazione molto moderna. Campanella non è per niente convinto che Galileo abbia ragione. Campanella non diventò mai un copernicano, un eliocentrico, rimase sempre della vecchia opinione, l'opinione tolemaica. Per lui la Terra, per Campanella la Terra era ferma al centro universo, il Sole girava intorno. Galileo diceva il contrario e Campanella diceva, difendendolo molto modernamente: io non sono d'accordo con Galileo, ma Galileo ha diritto all'errore. Uno scienziato, oppure chiunque, ha il diritto di scrivere, di portare avanti le sue idee, le sue teorie, perché deve essere condannato dall'Inquisizione. Ecco. Quindi in carcere, attenzione, Campanella scrive anche dei componimenti poetici, delle poesie che comunque sono molto importanti e che testimoniano proprio la passione, la voglia di rinnovamento cristiano da parte del nostro filosofo, ma anche la metafisica, che è particolarmente importante. Nel 1623 lui, loco carceris, scrive questa grande opera, ecco qui, la metafisica, e su questo ovviamente ci dobbiamo soffermare. Campanella all'interno della metafisica traccia un nuovo sistema del sapere che, come vi ho già detto, per lui dovrebbe rappresentare un'alternativa all'aristotelismo. Lui scrive che l'aristotelismo è proprio la vera radice del male. Lui imputa alla filosofia aristotelica, alla scolastica, ogni sorta di male, per esempio anche la corruzione, la degenerazione all'interno della Chiesa, persino il machiavellismo, le teorie politiche di Machiavelli sono, per quanto possa sembrare strano, da Campanella fatte derivare dall'aristotelismo, ma anche il protestantesimo, che lui detesta, la religione protestante, secondo lui deriva dall'aristotelismo, sarebbe un frutto nocivo dell'aristotelismo, quindi un po' tutte le cose che a lui non piacciono le fa derivare insomma dall'aristotelismo, è proprio la radice di tutti i mali. Quindi Campanella è un sincero cattolico, ve l'ho detto, vuole costruire un sapere autenticamente cristiano, ma completamente diverso dal cristianesimo aristotelico scolastico. Allora, lui anche, attenzione, nella divisione delle discipline, lui divide le discipline di studio in una maniera completamente diversa rispetto alle dottrine di Aristotele.
Lui dice che siccome Dio ha creato il mondo, bisogna distinguere tra il creatore e le creature, cioè tra il creatore e la totalità delle cose create dal creatore. C'è una disciplina che studia Dio, cioè la teologia, attenzione, e c'è una disciplina che studia tutte le cose create da Dio, compreso l'uomo, che è la filosofia realis. Quindi la teologia studia Dio e la filosofia reale studia la natura, tutti gli oggetti creati da Dio, compreso l'uomo. Però attenzione, secondo Campanella c'è una terza scienza, una terza disciplina che lui chiama metafisica e che appunto ci interessa particolarmente. Secondo Campanella la metafisica, attenzione, non ha nulla a che fare con la metafisica aristotelica. La metafisica, che lui chiama anche filosofia perennis, la filosofia perenne, studia sia Dio sia le creature, d'accordo? Quindi attenzione, c'è una scienza che studia soltanto Dio, la teologia, c'è una scienza che studia soltanto le creature, la natura creata da Dio, cioè la filosofia reale, e poi attenzione, c'è una terza scienza che studia tutte e due, sia Dio sia le cose create da Dio, con una differenza decisiva rispetto alla teologia. La teologia studia Dio sulla base della rivelazione, quindi è teologia sacra, mentre la metafisica, attenzione, studia anch'essa Dio oltre a tutti gli oggetti di natura creati da Dio. La metafisica studia Dio esattamente come la teologia, ma lo fa con i mezzi della sola ragione. Fate attenzione, questo non significa affatto che Campanella voglia minimizzare la portata della rivelazione. Lui sostiene il fatto che la ragione naturale e la rivelazione sono la stessa cosa, ma questo non vuol dire in qualche modo svuotare il contenuto della rivelazione. Attenzione, lui dice, ma in questo non è molto distante dalla scolastica, che tutte le verità della rivelazione cristiana possono essere dimostrate anche sulla base della ragione. Quindi non si tratta di demitizzare il cristianesimo, anzi Campanella continuerà a pensare che il cristianesimo è l'unica religione vera. È l'unica religione vera proprio perché è l'unica religione razionale che coincide assolutamente con la ragione. Questo lo vedremo anche in un'altra opera dopo. All'interno della metafisica di Campanella abbiamo un'importante dottrina, quella delle primalità. Che significa? Campanella dice che tutti gli enti, compresi gli esseri umani, ma tutti gli enti, anche i sassi, hanno tre primalità, cioè tre caratteristiche fondamentali, d'accordo? Questo vale anche per Dio, sia le creature hanno tre primalità. Le primalità sono le caratteristiche primarie di tutti gli enti, possiamo dire che sono delle propensioni oppure delle intenzioni, delle propensioni originarie. Queste tre primalità sono il poter essere, il saper essere o il voler e il voler essere. Vediamo se riesco a scriverle in latino come lui pronuncia il latino. La potentia essendi, la potenza di essere, la sapientia essendi, e poi la volontà di essere. Lui, attenzione, la chiama anche amore, l'amor essendi. Quindi ogni ente è un oggetto, però voi capite bene che caratteristiche sono queste: potere, sapere e volere oppure amare. Non sembrano caratteristiche di un oggetto, sembrano caratteristiche di un soggetto. E quindi questa non è altro che un'estensione a livello metafisico, a livello di riflessione metafisica,
della teoria fisica dell'animazione universale. Tutti gli esseri, anche il sasso, hanno queste tre caratteristiche che sono tre caratteristiche psichiche. In realtà sono tre caratteristiche non di un oggetto, ma di un soggetto: potere, sapere, volere. Sono le facoltà di un io, e anche il sasso possiede un io. E quindi abbiamo già visto nell'opera di fisica che c'è una connessione tra tutte le cose, e quindi queste tre primalità, queste tre caratteristiche di ogni essere sono connesse e sono la facoltà di un io che appunto esiste anche all'interno del sasso, all'interno di qualunque particella materiale dell'universo. Si uniscono queste tre primalità perché c'è una connessione tra di loro. Però attenzione, in Dio le primalità si esplicano di più rispetto agli enti finiti, perché Dio non è limitato, mentre invece gli enti finiti sono limitati. Possiamo spiegare un po' meglio questa dottrina? Sapienza di essere significa conoscere il proprio essere, potenza di essere e invece significa che il proprio essere ha una potenza, e amore di essere significa che il proprio essere è capace di amore. Sono i momenti fondamentali che strutturano l'io, un soggetto, un centro psichico di forze, e quindi tutti gli enti sono strutturati fondamentalmente in questo modo. In tutti gli enti, persino nel sasso, persino negli enti che noi chiamiamo non biologici, è possibile osservare, sia pure in gradi differenti a seconda delle loro nature, tutte e tre queste tre propensioni: potenza, volontà e sapere di essere. Sono tre caratteristiche che, vi ricordo, sono le caratteristiche di un io, di un soggetto, di un centro psichico, e quindi ogni ente è orientato soggettivamente, e quindi non sono, capite, potenza, sapienza e amore le parti di un oggetto, ma sono le facoltà psichiche di un soggetto. Un soggetto può, un soggetto sa, un soggetto vuole, oppure ama. Tuttavia c'è un problema: abbiamo visto che potere, sapere e volere si declinano in maniera diversa nelle creature oppure in Dio, perché Dio è infinito e le creature invece sono finite. Dio è la fonte dell'essere di tutti gli enti, di tutte le creature, quindi Dio è infinito. Quindi in Dio, attenzione, potenza, sapienza e amore, poter essere, saper essere e volere, amore, potenza, sapienza e amore, attenzione, in Dio sono infinite queste caratteristiche. Mentre invece in tutti gli altri enti, essendo creati da Dio, potenza, sapienza e amore sono finiti, non infiniti come in Dio. Attenzione, a questo punto Campanella cosa dice? Che negli enti creati, quindi finiti, limitati, che cos'è la finitezza, la finitudine? La finitudine è qualcosa, secondo Campanella, che deriva dal nulla, e quindi attenzione, gli enti infiniti, compreso l'essere umano, sono composti di essere e nulla. Proprio per questo, a differenza di Dio, sono soggetti al divenire, alle trasformazioni, al mutamento. Il divenire è un passaggio dall'essere al nulla e dal nulla all'essere, e quindi, siccome negli enti finiti è presente anche il nulla, negli enti finiti sono presenti anche le primalità contrarie, o meglio le negazioni delle primalità, oltre alle primalità positive delle primalità negative, e cioè l'impotenza, l'insipienza e il disamore, cioè il non potere
Il non sapere, cioè il non conoscere, è il non amare. Quindi vedete la differenza tra gli enti creati finiti e Dio che li crea e che è infinito. Lo ripeto, prima di tutto in Dio queste primalità sono infinite, mentre potenza, sapienza, amore negli enti creati da Dio, compreso l'essere umano, sono finite. Seconda cosa, a differenza che in Dio, in tutti gli altri enti creati da Dio, compreso l'essere umano, potenza, sapienza e amore si accompagnano anche alle rispettive negazioni, cioè alla mancanza di potenza, alla mancanza di conoscenza e alla mancanza di amore. Questo diciamo che è la dottrina fondamentale della metafisica di Campanella, metafisica che come abbiamo visto vede tutti gli enti, anche il sasso, anche gli enti considerati non viventi, li vede come centri psichici di forza, li vede come senzienti, come già aveva detto appunto nell'opera sulla fisica. Ci sono un paio di altre cosette significative all'interno della metafisica di Campanella. Io non vorrei annoiarvi, però magari è il caso di dirle. E quindi, siccome per Campanella, attenzione, la metafisica è una forma di conoscenza, è di conoscenza vera, Campanella si impegna a difendere il fatto che possa esistere, possa essere dimostrata una conoscenza vera e quindi si impegna in una confutazione degli scettici, dello scetticismo, che ricorda molto da vicino quella di Agostino, a cui senz'altro lui si rifà. La filosofia universalis e la metafisica, per Campanella, l'ho detto, ha il compito di dimostrare che esiste il vero, che esiste una conoscenza certa del vero. E quindi come si può dimostrare questo contro gli scettici? Campanella esamina tutte le argomentazioni presenti sin dall'antichità, portate avanti dagli scettici, no? Che dicono che la nostra conoscenza è incapace, per esempio dicono che i sensi ci ingannano e anche la nostra conoscenza, comprensione dei sensi ci inganna. Gli scettici dicono, hanno detto in ogni tempo che la nostra conoscenza, il nostro io è limitato, è soggettivo, infatti conosciamo solo quello che ci appare, non la realtà. Il nostro io, la nostra capacità di conoscere è limitata, dicono anche gli scettici, dal fatto che la conoscenza stessa è instabile. Infatti il nostro io, la nostra coscienza cambia continuamente, come cambia continuamente l'oggetto esterno che noi dobbiamo conoscere, e quindi c'è una relatività, una variabilità continua. Agli scettici dicono anche che conoscere significa patire, significa modificare in qualche modo l'anima, e quindi l'anima sarebbe alterata, e quindi non potrebbe conoscere correttamente e così via. Allora, attenzione, Campanella ha due argomentazioni contro gli scettici, una meno originale perché la riprende pari pari da Agostino, l'altra un po' più originale. La motivazione che riprende da Agostino ve la ricordate? Se avete studiato Agostino, cosa dice Agostino? Agostino in qualche modo anticipa il dubbio cartesiano, il dubbio, lo scetticismo, il mettere tutto in dubbio, no? Diceva Cartesio, il dubbio generale. Infatti Agostino dice che proprio il fatto che, se hanno ragione gli scettici, proprio il fatto che io sbagli, che io non sia in grado di conoscere, che io dubiti di tutto, dimostra che almeno una cosa esiste, cioè il dubbio, cioè il soggetto, la mia coscienza come qualcosa che dubita. E questo, diciamo, questa argomentazione Campanella la riprende da Agostino. Tuttavia, sempre riferendosi ad Agostino, Campanella dice qualcosa di più originale, è la sua dottrina dell'autocoscienza. L'autocoscienza è trasparente e presente a se stessa. Cioè noi quando abbiamo un io, una coscienza,
Questo io, dice Campanella, è anche un'autocoscienza, si configura come un'autocoscienza. Che vuol dire? Vuol dire che l'anima è chiara, è presente a se stessa, è trasparente, cioè la conoscenza che l'anima ha di se stessa, fate attenzione perché l'argomento è sottile, la conoscenza che l'anima ha di se stessa non è nulla che sia oltre l'anima stessa. Quando l'anima conosce se stessa, è se stessa, non si modifica. Non so se mi sono spiegato. Quando l'anima conosce se stessa, si sforza di avere una conoscenza di se stessa, l'anima non viene modificata. L'anima è l'anima stessa, l'anima è l'anima pura quando conosce se stessa in quanto presente a sé. Questo, diciamo, Campanella la chiama anche notizia indita o innata. L'anima ha una conoscenza innata di se stessa e quindi possiamo dire una conoscenza immediata di se stessa. L'anima ha una sapienza di se stessa, l'ente ha una conoscenza di se stesso che è una conoscenza immediata. Campanella chiama questa cosa anche sapore di sé, sempre dall'etimologia del termine sapere, sapientia, cioè conoscere, sapore di sé nel senso di conoscenza di sé, conoscenza immediata di sé. Quindi l'anima conosce se stessa in maniera immediata perché ha una notizia indita, un'autotrasparenza innata di se stessa. Ovviamente però l'anima non conosce solo se stessa, l'anima conosce anche gli altri enti nel mondo. Attenzione, interessante questa visione di Campanella. La conoscenza degli altri enti non è una conoscenza diretta e immediata come l'anima ha di se stessa, è una conoscenza indiretta. D'accordo? È una conoscenza indiretta, quindi è meno certa e più debole. L'io, l'anima, quando conosce se stesso, l'io è certo di quel che conosce. Quando conosce invece gli oggetti esterni, l'io non è sicuro della sua conoscenza. Questa conoscenza è malcerta, è meno certa. Perché? Perché quando l'io conosce gli oggetti esterni, anche in questo caso conosce se stesso, l'io, ma in realtà conosce se stesso, l'anima conosce se stessa solo quando viene modificata dagli altri, appunto dagli oggetti esterni. E quindi la conoscenza degli altri enti non è innata o indita, la conoscenza degli altri enti è possibile perché l'anima riceve qualcosa che non aveva, cioè una notizia addita. Non è una notizia indita come quando l'anima conosce se stessa, quando l'anima conosce se stessa ma anche gli oggetti esterni, l'anima ha una notizia addita, cioè una conoscenza aggiunta, qualcosa che si aggiunge all'autotrasparenza originaria dell'anima, quando l'anima viene modificata dagli oggetti esterni. È quindi una conoscenza aggiuntiva, una conoscenza addita, cioè appunto aggiunta. Ovviamente da un certo punto di vista l'anima conosce di più quando conosce gli oggetti esterni, però attenzione, Campanella dice che da un altro punto di vista l'azione degli oggetti esterni, della notizia indita, turba l'anima, corrompe la purezza dell'anima, in qualche modo oscura l'anima e quindi la coscienza è autotrasparente quando si volge verso di sé, ma quando acquista la conoscenza addita, tanto più conosce gli altri enti, l'io, la coscienza, diventa inconsapevole, nascosta. Noi quasi ci dimentichiamo di avere un io quando siamo proiettati all'esterno. La conoscenza degli altri enti oscura la conoscenza dell'io e quindi ogni conoscenza degli enti esterni è estraneamento da sé,
alienazione. Qui, dice Campanella, è la grandezza ma anche la miseria della conoscenza umana. L'uomo appare a se stesso un esiliato, questo è proprio il termine che usa Tommaso Campanella. Un esiliato si sente disperso nelle cose quando conosce gli oggetti esterni, quasi che si dimenticasse della propria anima. E qui Campanella parla del sapore di sé, cioè vi ricordate che non è altro che una delle tre primalità, cioè la sapienza. Quindi il sapore di sé, la sapienza di ogni ente, per esempio dell'essere umano, è una sapienza immediata, è una conoscenza di sé che è immediata. Abbiamo visto prima che oltre alla sapienza, oltre alla conoscenza di sé, vi sono altre due facoltà di ogni ente, ovvero la potenza e la volontà oppure amore. Spero di essere riuscito a spiegarvi nel miglior modo possibile almeno le cose principali della metafisica di Campanella. Certo, ci sarebbero tantissime cose da dire, ma noi ovviamente ci limitiamo soltanto nella nostra opera di divulgazione a parlare delle cose principali. Nel 1602, sempre quando si trova in carcere, attenzione, Campanella scrive anche La città del sole. È un'opera molto importante che appartiene al genere dell'utopia. Campanella non era stato l'unico e non era stato il primo a scrivere queste opere di fantascienza utopistiche. No, lui immagina una città perfetta, che è una comunità perfetta che si trova appunto in un altro mondo, in un mondo fantascientifico, cioè sul Sole. Qui Campanella esprime alcune sue idee politiche, ma molte altre idee politiche le esprimerà anche in altre opere. E i solari come sono governati? Sono governati in maniera perfetta, non ci sono scontri tra di loro, sono limitate al più possibile le sofferenze. Anche il lavoro, per esempio, il lavoro dura solo poche ore al giorno, si vive molto meglio anche da un punto di vista materiale, anche da un punto di vista materiale. Com'è possibile che questa città del sole sia perfetta, integri perfettamente i bisogni dei suoi cittadini? Perché è governata dalla ragione. Attenzione, Campanella dice che le norme del diritto positivo, della giurisprudenza, non devono derivare dalla tradizione, ma dalla ragione. Attenzione, infatti i solari, gli abitanti di questa città del sole, non possiedono la rivelazione, non sono cristiani, sono degli alieni che non conoscono affatto il cristianesimo, si basano soltanto sulla ragione. Poi c'è l'influenza di Platone, tutti i mestieri, le funzioni sociali sono assegnate da un filosofo che governa, che si chiama il metafisico. Quindi, come in Platone, tutte le funzioni e anche i mestieri dei cittadini servono al bene dello Stato, quindi anche la libertà dei cittadini, in qualche modo, come nella Repubblica di Platone, è subordinata allo Stato, ai bisogni, ai fini della città. L'ordine politico appunto corrisponde all'ordine della ragione. Governa il filosofo, cioè il metafisico, e quindi secondo Campanella il diritto di governare, come in Platone, si basa sul sapere, non sulla forza, come in Machiavelli. Lui polemizza esplicitamente con Machiavelli. Com'è possibile che gli abitanti della città del sole ignorino la rivelazione cristiana, ma si conducano ugualmente in maniera perfetta? Campanella dice come dovrebbe condursi una società veramente cristiana. Perché? Abbiamo già detto in passato che per Campanella la ragione e il cristianesimo sono la stessa cosa. La legge naturale, la legge razionale corrispondono alla legge cristiana. Ovviamente il cristianesimo senza abusi, una volta che sia stato riformato senza abusi, e ovviamente senza neanche l'aristotelismo. E qui vengono superati tutti i conflitti religiosi, ma non grazie a un sovrano, bensì grazie al Papa. Quindi, secondo Campanella, il modo per superare i conflitti religiosi, come hanno fatto quelli della città del sole, che vengono governati da un filosofo,
è, se noi torniamo nella storia del nostro mondo, essere governati dal Papa. Quindi le idee politiche di Campanella vanno nel senso di una teocrazia medievale. Il Papa, per lui il cattolicesimo corrisponde alla ragione, abbiamo visto. Il Papa viene chiamato infatti da Campanella anche prima ragione, prima ragione. Secondo lui dovrebbe guidare come un re sacerdote tutti i popoli cristiani, in una sorta di teocrazia universale. Anche i popoli che ancora non sono cristiani, Campanella spera che in futuro vengano tutti convertiti al cristianesimo. Però attenzione, il Papa è il supremo governante, però ha un braccio secolare che è il re di Spagna. Campanella si pronuncia sempre a favore della monarchia spagnola, malgrado la monarchia spagnola sia la monarchia spagnola sia il Papa, no, possiamo dire, sono proprio quelle entità politiche che hanno più volte incarcerato, processato, torturato Campanella, ma non fa niente. Lui anche nei peggiori momenti delle torture, delle detenzioni dure, avrà sempre la speranza e il desiderio di essere riabilitato, di essere prosciolto e di essere riabilitato. E quindi il braccio secolare del Papa è la monarchia di Spagna. Lui scrive proprio un'opera che si chiama La monarchia di Spagna nel 1590, l'aveva scritta in realtà prima di essere stato imprigionato a Napoli dagli spagnoli. Lui dice che l'estensione dell'impero spagnolo, la sua secolare fedeltà al Papa ne fa l'entità politica più adatta proprio ad affiancare il Papa. Poi però Campanella cambierà idea, attenzione, quando negli ultimi anni, ora vedremo, fuggirà in Francia, passerà gli ultimi anni della sua vita in esilio in Francia, passerà dalla parte della monarchia francese, addirittura scriverà un panegirico, un'esaltazione del Delfino di Francia, di Luigi, quello che sarebbe diventato Luigi XIV, il Re Sole. Quindi perché? Perché poi Campanella, essendo vissuto a lungo, fino a 70 anni, nel 600, a un certo punto si rende conto dei problemi, dei collassi economici, delle difficoltà della monarchia spagnola e quindi tende negli ultimi anni della sua vita a sostituirla con una monarchia cristiana che secondo lui può essere più forte, la monarchia francese. Perché Campanella conclude la sua vita in Francia? Nel 1626 Campanella viene finalmente scarcerato dopo 27 anni di carcere napoletano, ma non è finita, dopo pochi mesi il Sant'Uffizio lo arresta di nuovo. Sembra non concludersi mai la vicenda giudiziaria di Campanella. Lo porta a Roma e lo lascia lì rinchiuso altri 2 anni di carcere fino al 1629 a Roma. La carcerazione diventa sempre meno grave, tant'è vero che a Campanella viene concesso loco carceris di risiedere in realtà presso il convento della Minerva a Roma, che si trova proprio vicino alla sede dell'Inquisizione. Era stato eletto Papa Urbano VIII che aveva simpatia per lui. Pensate, Papa Urbano VIII aveva simpatia per Campanella perché pensava che Campanella con le sue arti, presunte arti magiche, potesse liberarlo da alcune malattie. Lo so che sembra singolare. Insomma, comunque nel 1629 finalmente Campanella ottiene l'obiettivo di tutta la sua vita, essere non solo assolto e scarcerato, attenzione, 1629, ma anche riabilitato, reinserito all'interno della Chiesa. Quindi non si tratta solo di riacquistare la libertà, ma di essere riabilitato e di poter continuare a far parte della Chiesa Cattolica, e questo Campanella aveva sempre voluto, aveva sempre sperato. In Italia per lui l'aria comunque resta pesante, lui è uscito finalmente dalla prigione dopo 30 anni dal primo arresto, ma pensate, molti sono contro di lui, anche l'ordine dei Domenicani è contro di lui, ci sono molti avversari che lo attaccano, insomma, per non essere arrestato per la 1000ª volta nel 1634. Che cosa fa? Campanella fugge e va in Francia. Non appena
ha avuto la notizia che gli spagnoli di Napoli lo vogliono arrestare per l'ennesima volta, ma non verrà più arrestato. Lui, nonostante sia stato distrutto, devastato nel fisico dalle torture, riuscirà a vivere a lungo e almeno nei suoi ultimi anni vivrà da persona libera e avrà un po' di riposo, di ristoro da tutte le vicissitudini terribili subite in precedenza. Allora lui va in Francia, prima in Provenza, dove conosce Gassendi, l'importante matematico e filosofo Gassendi, poi va a Parigi dove morirà. A Parigi viene ben accolto, attenzione, a Parigi viene bene accolto sia dagli ambienti accademici della Sorbona, lui era comunque un intellettuale famoso, sia dalla corte. Il re Luigi XII gli dà una pensione. Non viene bene accolto, come molti sanno, da Cartesio, perché lui conoscerà l'amico di Cartesio, Mersenne. Mersenne andrà a dire a Cartesio che Campanella deve essere considerato dal loro punto di vista una persona poco interessante. Mersenne dice a Cartesio: Campanella non ci può dire niente di utile sui problemi, sulle questioni che a noi interessano. Cartesio lo disprezza, non vuole incontrarlo, e qui abbiamo, vedete, una frattura tra il naturalismo rinascimentale, intriso di magia, l'idea di organicismo, no? Di animazione universale, e la nuova scienza e il paradigma del meccanicismo, così diverso dall'animazione universale e dall'organicismo, il paradigma del meccanicismo rappresentato da Cartesio. Dal punto di vista della nuova scienza, per Cartesio, per Mersenne, il povero Campanella non è che un ciarlatano, un mago, uno che spaccia delle menzogne, delle menzogne, delle cose non scientifiche. Campanella viene trattato come un anacronismo vivente, come qualcuno che porta avanti delle teorie ormai vecchie e superate dal meccanicismo, dalla matematizzazione della natura, dalla natura vista non più come un grande animale, non più come qualcosa di tutto animato, bensì da una natura vista, come sapete, da Cartesio come un insieme di materia inerte che ha come caratteristica soltanto l'estensione. Quindi in qualche modo la nuova scienza, la nuova filosofia moderna francese, è anche simbolico questo, rifiuta proprio di avere un contatto, di avere un rapporto con il vecchio Tommaso Campanella, e forse Cartesio si è comportato in maniera un po' ingiusta con Campanella. Ad ogni modo Tommaso Campanella muore a Parigi a poco più di 70 anni nel 1639. Spero di essere riuscito a spiegarvi la vita piuttosto complicata e le principali idee di Tommaso Campanella. Arrivederci e grazie.